Ragazzi, oggi sono veramente euforico perché sono convinto di trovare alle 3 di notte Aerobrine Mamma mia, Adepti, mamma mia Ma che cazzo? Ma che cazzo ho trovato nelle mie babucce? Oh mio Dio, il seed di Aerobrine! Lo stavo cercando da una vita, finalmente, così potrò non ringraziare nessuno E vai, non citando nessuno E andiamo, Adepti, andiamo nel seed di Aerobrine! Aero, Aerobrine, ha visto? Eh, Aerobrine! Alle 3 di notte ha visto? Eh, Aerobrine! Mamma mia, eccoci Adepti! Mamma mia, perfetto, sono carichissimo Adepti perché sono convinto di trovare Aerobrine alle 3 di notte Sono convintissimo Allora, vi faccio vedere che non ho nessuna mod installata Questi sono tutte mod, eh, Adepti tipo Optifine Quelle non sono mod, no, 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 non sono mod, ragazzi, perfetto Allora, ci siamo, ragazzi, ci siamo Andiamo nel single player perché vi farò vedere, appunto, tutto documentato Che sono i single player Allora, new world, lo chiamiamo Aerobrine Eh, no mod, no papà, no mamma, no famiglia Perfetto, tutto a posto Adepti More world option, eccoloci qua Mettiamo i seed, accuratamente messo, perfetto, mi sembra che sia questo Generare strutture, sì, tutto on, tutto on Adepti, scusatemi che sono un attimo così Ma sono preso dalla scivolizia, proprio Sono carichissimo a palla per trovare Aerobrine Quindi, world a posto Penso di aver fatto tutto E, esatto, quindi Creiamo il mondo, Adepti Entriamo in partita Mamma mia, Adepti Mi raccomando, voi documentate tutto Ditemi se avvistate qualcosa, qualche strana cosa Ovviamente sono in live, eh Sono in live, ma voi questo non lo sapete Perché è un bug di YouTube Ma sono in live, comunque Allora, entriamo nel mondo Porca vacca, eccoci Mamma mia, Adepti Mi raccomando, non leggete quella descrizione lì Che c'è scritto Minecraft Furniture Mod No, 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 non c'è nessuna mod qua dentro Ve lo posso garantire E nessun plugin, soprattutto Quello è Scrappy Coco Ma non c'è nessun altro Non c'è nessun altro Quindi mi raccomando State molto attenti Allora, ragazzi Inizia la caccia Le 3 di notte Sono carichissimo Non ho paura di niente, Adepti Non ho paura di niente Per prima cosa Dobbiamo prendere la legna Assolutamente Perché dobbiamo trovare questo Aerobrine Attenzione, Adepti Ci iniziamo perfettamente Guardate C'è del fuoco Mamma mia, Adepti C'è del fuoco Mamma mia Attenzione Potrebbe essere un sacrificio per Aerobrine Ma noi questo non lo sappiamo Ovviamente Questa è la mia È la texture iniziale del server Non vi preoccupate E Cazzo C'è sempre sta merda di Scusatemi, Adepti Ma volevo dire No, no Dov'è chi è? Ehm Contro E togli sto auto jump del cavolo Dobbiamo fare le solite cose La solita workbench Perché dobbiamo trovarlo Dobbiamo trovarlo Ho trovato un identikit Ecco, Adepti Questo è l'identikit di Aerobrine Voi lo riconoscete? Speriamo di trovarlo, Adepti Perché sono veramente carico a palla Allora Facciamoci le solite workbench Per iniziare Mamma mia Ciao maialino Tu sarai il primo a venire stuprato Verrei stuprato da me Verrei stuprato da me Eccoci Allora Vediamo qua Maggia, mangiati Ah, è vero che devo darle sganasciate qua Allora ragazzi Vedo pure delle mucche Mamma mia Mi sa che prenderò degli infarti Perché ho il cuore Che mi sa che avrò un infarto a breve Allora ragazzi Mi raccomando Mucchette Prendiamo un po' di queste cose Mamma mia Aspettate Aspettate Devo riprendermi la workbench Perché mi potrebbe servire Perché me lo sento Che dovrò fare dei cartelli Dei cartelli Per chiedere se Aerobrain è qua Allora Stiamo attenti adetti Stiamo attenti Quindi Siamo carichi a palla Dove è finita la workbench Ah eccola Perfetto lì La mia pillola di cocaina L'ho presa Quindi perfetto Andiamo in giro Ovviamente non saprò Dove devo andare Per trovare H di Aerobrain O cose del genere Ma questi sono dettagli adetti Questi sono dettagli Allora Andiamo di qua ragazzi Attenzione Non so perché Vado a 15 frame Sicuramente È perché c'è Aerobrain Nel mondo Sicuramente Allora Qua dove devo andare Devo andare di qua Sicuramente Devo andare di qua Tra l'altro Mangiamo un po' di costoletto Oddio mi sono preso un colpo Oh mio dio Adetti Oh mio dio Ma che cazzo Ma che cazzo Ma Ma Oh mio dio Adetti Non ci sto credendo What is it What is it this Oh mio dio Oh mio dio ragazzi Una mucca Una pecora L'avete vista Devastante Questo serve Una piccola Ah no Forse era questo Oh mio dio Ma cos'è questo Aspettate Aspettate Dobbiamo chiarire Se è lui O non è lui Ma certo che lui Leveline Allora ragazzi Mi raccomando Per documentare il tutto Dobbiamo mettere il cartello Aerobrine Aerobrine Are you Here Sei qui No cacchio Are you Here Vediamo se ci risponderà Adetti Vediamo se ci risponderà Oh mio dio Adetti Ma è proprio lui È proprio Aerobrine Oddio Adetti Dobbiamo scappare Oddio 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 Ho preso pure Le visibilità Adetti Scappiamo Scappiamo Dobbiamo correre Ritmo della luce Adetti In maniera Power Ora che ho trovato Aerobrine Ora che ho trovato Aerobrine Mamma mia Adetti Mamma mia Aspetta Aspetta Fammi mangiare I teppets Di merda Facci mangiare Trimone Trimone Allora ragazzi Mi raccomando Stavo dicendo Devo trovare assolutamente Un posto Sicuramente Per Rifugiarmi Quindi Attenzione Pure Monster Hunter Sono diventato Ragazzi Mi raccomando Commentate a palla Se anche per voi Quello era Aerobrine Successo Successo Adetti Ma cosa volete più Della vita Se non Luca Lucano Lucano Attenzione Tu sei Un amico Di Aerobrine Io sono convinto Lo sono convinto 100% Mamma mia 100% Grandi successi E basta Tutti sti mob Del cavolo Ok Era qua L'entrata Men Ti sei già piazzato Men Cazzo C'è un mob Porca troia Aspetta Quello devo uccidere Ok Ok Sono letteralmente Scioccato I'm shocked Sono in stato Di shock Ma Ah Oh Mio Dio Mi si è bloccato Minecraft Oh mio Dio Non ci credo Ho trovato Aerobrine Successo Ancora Oh mio Dio Oh mio Dio Ma È stato divertente Giocare in allegria Oddio Lo sentite C'è un solo inconveniente Che il tempo Vola via Ah È orso della grande Casa blu Adetti Orso della grande Casa blu Amici Dobbiamo lasciare Ma Io Dico Che È ok Io Non vedo L'ora Di Tornare Voglio Ritornare Oddio È scomparso Oddio Ma è che si faceva Mena Fare I suoni In maniera Non c'è che non me li fa fare Ragazzi Ho 1000 giga di ram sul pc Ma state tranquilli Che Minecraft Si blocca Non è che crash No Si blocca Ma che cazzo Perché ho preso danno No Cosa sta succedendo Porca vacca Ok Ci risono Dicevo Esci Ok Sono uscito adetti Mi dicevo Pazzesco ragazzi Pazzesco Pure il vater Abbiamo trovato di tutto In questo server Mamma mia Cioè server Volevo dire scusatemi Mondo in single player In single player Ma adesso non è finita qua Adetti Perché sicuramente Troverò dei carrelli in movimento E troverò Sicuramente Una hack Da qualche parte Per testimoniare L'unica La fine La testimonianza finale Che è Aerobrain È assolutamente qua Mamma mia L'adetti L'ho chiamata Ed eccola lì Dopo il creeper Chi esplode Sicuramente Sa un creeper Adepto di Aerobrain Oh mio dio Oh mio dio adepti Oh mio dio Questa è l'h di Aerobrain Ma cazzo Sono caduto Ma porca di quella vacchetta No Lasciami stare Lasciami stare Devo testimoniare pure questo Devo testimoniare pure questo Oddio il carrello in movimento Adepti Il carrello in movimento Sto male ragazzi Sto male Questo mondo Possiamo dire Che è 100% Documentato E infestato Da Aerobrain Non so cos'altro dirvi Adepti Sono letteralmente In stato di shock Andiamo a vedere Se lo ritroviamo Eccolo adepti La hack Di Aerobrain Ufficialmente Questo mondo È privo di mod E plug-in Ufficialmente ragazzi Ufficialmente Mamma mia Ma chi c'è lì sopra Oh mio dio Oh mio dio Non c'ho la Optifine Per guardare Ma quello è Aerobrain Adepti È Aerobrain Che è scompasso Improvvisamente Oddio Sentite Oddio Sento la voce di Bear Ciao ciao Luna Ciao ciao Luna Ciao adepti Quindi niente adepti Io spero che questo video Vi possa essere piaciuto E mi raccomando Questa non è una parodia niente Ovviamente no È tutto documentato È tutto reale Aerobrain esiste Nella 1.11 Senza mod Quindi niente adepti Io spero il video Che vi possa essere piaciuto Fatemi sapere Cosa ne pensate E fatemi sapere Se avete trovato Da qualche altra parte Aerobrain E ci sentiamo Alla prossima E ci sentiamo E ci sentiamo E ci sentiamo E ci sentiamo E ci sentiamo